kick-off meetings di Inveneto sono giunti alla conclusione con la giornata di oggi e lasciano ampio spazio all'iniziativa, guardando con fiducia alle opportunità del futuro. Quella di oggi è stata una doppia tappa che si è svolta tra la Ca' Foscari Challenge School, fondazione che supporta l'Ateneo con progetti innovativi di ricerca applicata, e lo Use the Cube dell'ISRE. Filo conduttore di quest'ultima giornata è stata l'innovazione sociale. Cos'è e come raggiungerla attraverso i vari interventi di esperti. Oggi crediamo che, visto che il mondo ha accelerato, l'unica risposta possibile e sensata sia quella di cercare di innovare a tutti i livelli. Per questo abbiamo costruito questo progetto che è una partnership molto diversificata, ma che si rivolge soprattutto a far crescere progetti di start-up. Start-up è un modo di innovare, è un modo di dare ai giovani la possibilità di essere presenti e protagonisti nel territorio, e sappiamo benissimo che l'innovazione non può venire da chi ha troppe basi troppo consolidate, ma può venire solo dalle nuove generazioni. La mattinata si è aperta con un'intervista doppia tra i professori Carlo Bagnoli dell'Università Ca' Foscari e Fabrizio Dughiero dell'Università di Padova. Il dibattito ha messo a confronto tecnologia e strategia nell'ambito dell'innovazione. Illuminanti sono state le testimonianze via Skype di due italiani che rappresentano un chiaro esempio di cervelli all'estero. Patrizia Pierazzo e Alessio Cuccu vivono a Londra e sono partiti proprio dal Veneto, lasciando l'Italia per difficoltà a trovare un lavoro. Nel pomeriggio parte dei lavori si sono spostati allo Use the Cube, presso la sede di Venezia Mestre dell'ISRE. Ha inaugurato le attività il professor Ruggero Segatto e prima dell'avvio dei laboratori si è qui tenuto uno speech dell'accademico, filosofo e giornalista Umberto Galimberti sul tema dei giovani, valori sociali e le esperienze nel futuro. E per quanto riguarda l'innovazione sociale, questa è una forma di pensiero che può partire solamente dalla considerazione che siamo in un percorso o comunque in un paesaggio a sfondo nichilista, caratterizzato dal fatto che manca lo scopo, cioè il futuro non è più una promessa ma è qualcosa di imprevedibile e come tale finisce con non essere motivante, per cui volendo innovare non possiamo prescindere dal paesaggio che abitiamo e vivere in una sorta di ottimismo acritico secondo cui il futuro ci porterà comunque alla soluzione. Il futuro ci porta alla soluzione solamente se partiamo dall'esame concreto della realtà attuale.